Il canne va perché passa, se venuti da te la, se sovra, fa nel vino dalla luce come ci. Per mangiare da che papelle, una montagna di frittelle, se che su un cappacciole, se non mi ha un pallone, viene, viene all'improvviso, ci metterò subito, ecco, piaputa la faccia e ancora mangiò magia. Il canne va e mi fanno il fume, povere donate, poverete, nato! Grazie per la visione!